Grazie a tutti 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 Ti sono mancato come amico Come amico, sempre come amico Proviero, gradino più alto del podio, non te l'aspettavi? No, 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 però è stato bellissimo, bello, un'emozione indescrivibile, saluto tutti quanti, la mia famiglia, benedetto, i miei colleghi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti